Musica Allora, questa sera proveremo a rifare la commaranza e abbiamo i commari è una cosa bella perché Azzurra si sposa e Pamela diventerà la sua commare adesso noi andiamo alla cascata e facciamo il rito applausi applausi la commaranza mi dispiace la buona e la buona e la buona e la buona e Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie.